Musica Amici siamo tornati, confine dell'impero Sono porti, sei un mistificatore E le imprese italiane Pertanto Continuiamo la nostra avventura E quindi Voi Sì, noi no Noi no Mamma mia Sempre questo Francesco Faccio fuori io E poi ovviamente loro fanno fuori me E poi c'è un amico Ho un massimo Ho ucciso uno che stava dietro di me Devo ritrovare il mio Sinistro No, è Sesso Ti giuro Mamma mia Passo per il fuoco Sono un pazzo Mamma mia Stanno lanciando le granate qua Che clicca sto crudo Ecco una cassetta mecca E crepa Bastardo da dietro Mi ero girato Sono andando addosso qua Stanno per sfondare Hanno sfondato Sono in due Sono in tre Bello il pischi Perché mi sto Pischi Cazzo Robo Abbiamo preso Il settore Oh, è certo Siamo degli eroi Mamma Oh, sto prendendo B da solo Uno sta entrando in casa Qua sotto Canaten Bravissimo Bravissimo Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo qua Da dietro Vaffa Canaten Uccise Ha preso anche te No, occhio Stai fuori Fuori Dietro a casa Dietro a casa Sono ovunque I detriti mi hanno ucciso Ci sta Il problema è tutto quello che viene dopo Madonna Eh no, eh Ti faccio zigo zago, eh Ti faccio zigo zago Cassetta medica Rimettite in sesta No, eh No, eh No, eh Eh, no, eh Non mi prendi neanche con un colpo, coglione Questo mi ha preso con troppi Con un filo Straiato, lì nel filo Non mi manco di sosta Con una mortiseta Eh A vero Saudi Na La tua 84 Va bene Lo becco Senta 84 Ecco una cassetta medica Muovessi Sì, sei proprio puto Anche Panzer Eh, vabbè Arriva al terzo Ma Che Panzer ho Giù di sta porta Dai, dai Perché prendiamo il settore Perché prendiamo il settore Perché non lo prendiamo Ok, adesso Eh, vabbè Eh, grazie Grazie Affa Mi sa che faccio solo Un round Uno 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 Perfetto Bombardiere di sotto Muoviamoci Ah, l'hai ucciso No, non l'ho ucciso io Però Ho contribuito all'ultimo Vai, vai Hai contribuito all'utile societario Bravo L'obiettivo L'obiettivo non deve cadere Divogliarlo Mata, eh C'è il carro Come il carro Eh, c'è il carro davanti Eh, sì C'è il carro Due carri Porco Beh Io uso Tutte le mie ni sosse No, vabbè Anche il messaggio Anche il messaggio Il signor Like Surf Secondo me È parmalo Ma diciamo che Ma donna Non so molto Per grazia di lina Ma per il re Per il nuovo impero romano Eh, ma ragazzi Quello è l'obiettivo Dovevo conquistarlo Mancato una canata Non è morto però Perché devo riprendere Quindi penso che Madonna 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 Eh, sono qui Non penso a me Porco due No Pensavo dicessi Ah, manco fossimo A un altro La qualità che inizia No, no Intendevo Porco Dico io No, so spawnato Ma distrugge il bombardiero Pensavi che al posto di Amsterdam Dice Steve Schweitzer No Penso Sì Distrutto a putido Di nome e di fatto L'ho ammazzato anch'io Prima questa guardia Che si chiama putido Putido Sacco di Ad me Mamma mia Bravi Sono stato Fossato Bombardieri Ora lancio una granata Ovviamente arriva Arriva il carro Ma i nostri carri Deve sono? Fa carri sa vola Dobbiamo conquistare l'obiettivo Abbiamo conquistato l'obiettivo Alla Codo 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 Bombardieri danneggiati Disintegrati E il nostro carro Deve andare in mezzo a tutto E crepare E non Ucciso Ucciso Con Angerazzi Ucciso Un altro Con Angerazzi Che problema Che ragazzi Vai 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 Ragazzi Presto Presto Tutti a terra Ragazzi La facciamo Vai che ce la facciamo Vai che ce la facciamo No Dai che stia continuando Dai che sta continuando Vai Vai Con un rie Vai Oh Sta Alla faccia Dell'attacco Debole Bombardieri pesante Danneggiato Eh anch'io Però gli ho fatto 4 Ti danno E io 22 Totale Guarda guarda Possiamo entrare benissimo Dico i cecchini Di vicino Poi ti tockerò Ma se non mi vedono loro L'importante è che non mi vedano loro Capito Ma io sei andato dalla porta a bingibanna Perché tu no? Hai bussato almeno No Ok Ora sanno che siamo qui Quindi stai a te Stai Ah si lo sanno Bravissimo Rimani vivo Rimani vivo Perché quello di pezzo Adesso abbiamo sparato 3 2 1 Ok Vai Saliamo Granata è tutta per loro Granata partita Tenetemi La testa Stanno su Sì Arrivo Ucciso Bravissimo Guardate che di puro Cosa? Noo Anche se abbiamo perso Fatevi forza Aspetta abbiamo ancora un attacco 2 Quando saremo maturi No Come Cresciuti Come quando saremo cresciuti Ma Si possono solo fare ipotesi Ma perché Che sta stanzata Avrebbe significato per il futuro dell'Europa Forse No è vero Abbiamo fatto tre battagli Orco Due Vero Abbiamo fallito Due attacchi Va bene amici Grazie a questo Questo video Noi ci vediamo Al prossimo Buonasera Buonasera